5 4 3 2 1 vai sinistra 4 più per destra 5 meno meno 30 destra 5 subito tornante sinistro no 30 alla casa tornante destro no 50 a vista a rail sinistra 6 in destra 4 rotta subito sinistra 5 subito destra 4 taglia in sinistra 5 apre 30 destra 2 più taglia per sinistra 4 più no 100 a vista agli alberi alla vigna destra 2 no 150 a vista agli alberi sinistra 2 più taglia in sinistra 5 al palo destra 4 più apre 100 all'albero destra subito sinistra 4 taglia 70 al palo destra 5 no destra 5 taglia subito sinistra 5 più taglia per dosso più 30 a vista albero destra 4 meno 50 sinistra 4 più lunga per dosso in destra 6 200 a vista ultimo palo destra 1 subito 100 al paletto destra 6 sfiora destra 5 in sinistra 4 più taglia per destra 3 più no per sinistra 6 per destra 6 50 tossetto in destra 6 per al palo destra 4 più taglia in sinistra 6 80 all'albero destra 3 meno meno no in sinistra 4 più lunga per sinistra 5 meno subito 30 tornando in sinistra no 200 a destra 2 apre no muretto 100 a fine vigna sinistra 2 più apre 150 alla vigna destra 2 no apre uscita per sinistra 4 meno per sinistra 4 meno per fine rail sinistra 5 in attenzione sinistra 4 meno taglia subito destra 4 meno in destra 4 meno meno 30 metà rail destra 4 più in dosso sinistro in sinistra 3 più in destra 4 meno meno subito sinistra 3 più rail 70 alla casa destra 5 subito destra 2 più taglia per sinistra 5 lunga chiude 4 in dosso sinistro subito destra 3 più in sinistra 4 subito destra 2 più per sinistra 4 no subito inversione destra chiude 100 sinistra 6 in destra 6 per sinistra 4 meno chiude dosetto in destra 4 meno subito sinistra 5 taglia subito destra 6 per destra 5 più salto in sinistra 5 70 rail destra 4 50 sinistra 4 più lunga chiude 3 subito destra 3 meno meno in sinistra 4 più attenzione alla siepe destra 2 più apre in sinistra 5 chiude 4 rail chiude 3 meno meno in sinistra 2 meno meno taglia in destra 3 più no 30 destra 3 no lunga in sinistra 2 subito destra 2 chiude no in destra 4 subito sinistra 3 più fine muretto sinistra 2 più taglia in destra 2 più no 100 fine muro sinistra 2 subito destra 2 più 80 tornante sinistro taglia in destra 6 150 destra 4 più 30 gialli in sinistra 2 più chiude 2 meno meno no per tornante destro 100 a vista allo spigolo sfiora a sinistra 3 due tempi 50 sinistra 2 meno lunga taglia 30 destra 4 meno meno no in destra 4 meno no 50 destra 3 chiude 2 meno taglia in destra 4 più in sinistra 4 più di 3 meno meno no 30 30 destra 3 meno meno 2 tempi 70 sfiora a destra 6 70 destra 3 meno taglia subito tornante sinistra taglia in destra 5 più fine fine 50 sinistra 2 brava bravissima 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 bravissima